Se lo conosco? Sì Ti viste? Sì, facendo sentire così, quella di ho la coda, con la lanta, con la luce orta, orta Al mio cane ho fatto sentire senza l'aria e senza coda Senza coda? No, con la lanta, con la lanta Prego, come ti chiami? Ma se fanno pubblica relazione Sono la metà italiano No, sono la metà italiano Sono la metà italiano di Trapani Di Trapani Di Trapani Sì Allì non puoi scassarmi Eh, non puoi di Trapani Non dico Trapani, dico così Trapani Trapani Sì Se sei di Catania, se sei Unca Russo Sicilia Catania si chiama Unca Russo Palermo si chiama Uncoccia Conoce Brescia? Trapani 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 Sì Sono tutti dialetti Oh, i dialetti li cattenti Scusa, posso scherzo con te? Posso scherzo con te? Posso scherzo con te? Posso scherzo con te? Ti ha chiesto se puoi scherzo con te? Metti il bacio così? Ma vai Mona Magari Magari Perché è Magari? Zittoli Sì Eh, io non c'entrei inizioni Ci? No, ci dice Allora Sì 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 Allora Allora